5, 4, 3, 2, 1, vai, destra vai, 50, stai a sinistra per dosso destro, 30, sinistra 5, 30, sinistra 5, lunga lunga, a cancello diventa 4, tieni su dosso dritto, 50, 4, tieni su dosso dritto, 50, destra 5, 50, in posta, sinistra 4, molta corda, in destra 5, vai e raccorda, destra 3, no, subito, sinistra 3, gira, 40, sinistra 3, giusto? Ok, destra 3, gira, no, 80, al palo, sinistra 5, vai, pettine, entrata destra, questo è quello che non ti piace, palo, entrata destra, sì, Stai a destra su dosso sinistro, diventa sinistra 4, tieni, in destra 4, lunga lunga, vai, 50, sinistra destra, diventa inversione destra, occhio, Versione destra, occhio, bravissimo, 40, sinistra 3, sì, molto, 30, destra 3, lunga, array chiude, in subito sinistra 3, gira, 30, destra 2, chiude, in sinistra 2, subito, destra 3, tieni molto, diventa sinistra, diventa sinistra 3, tieni, 50, sfiora Bosco, destra 3, Arrosso chiude, due tempi, diventa sinistra 3, gira, in destra 2, sì, molto sporca, e tornantone sinistro, Molto sporca, e tornantone sinistro, 50, sinistra 4, tieni, in destra 3, sì, molto, subito, tornantone dentro, sporco, 30, sinistra 3, sì, molto, subito, 40, su sinistra 3, sporca, in posta, destra 1, gira, 40, destra 5, in sinistra 3, sì, 60, sinistra 1, gira, Arrosso chiude, occhio, chiude, occhio, 40, sfiora Bosco, in destra 3, no, occhio, 70, sinistra 5, 50, destra 2, sì, gira molto, sporca, diventa sinistra 3, 30, ok, Arrosso chiude, destra 2, lunga, 60, rispetta, eh, qua qualcuno, c'è il giro, ok, destra 5, 50, tornante sinistro, 40, destra 2, subito, sinistra 2, gira, 50, sinistra 3, occhio, 30, sinistra 1, diventa tornante a destro, 40, accenno destro, diventa 3, occhio, no, non c'è mai nessuno a firmarmelo questo, eh, 30, destra 4, in sinistra 2, sì, molto, occhio, continua sinistro, 30, destra 3, due tempi, Arrosso chiude, 50, Rosso chiude, dove cazzo sei rosso, non lo vedo più, 50, eh, ok, accenno destro, ok, tornante a sinistro, 30, destra vai, 40, sinistra 3, Arrosso chiude, in destra, lunga lunga, vai, 40, tornante a destra, 40, anticipa, sinistra 2, gira, in destra vai, 40, destra 4, due tempi, raccorda 40, su dosso, sinistra, stacca, per sinistra 1, chiude, subito, sinistra 2, oddio, vai, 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 è giusto, ok, sinistra 2, in destra diventa tornante a destra, 30, sinistra 2, Arrosso diventa 1, 30, sinistra 2, tieni molto, diventa tornante a destra, piano molto sporco, 60, alle zebre, ritarda, sinistra 1, in destra 1, 50, 60, alle zebre, ritarda, sinistra 2, in destra 1, 50, allo, vai, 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 vai